Eravamo rimasti. Capitolo 7. Sebbene fosse quasi mezzogiorno quando Dan Blaine mandò Harry Bell a chiamarlo. Lot era ancora a letto. Era sveglio dalle 6, ma non riusciva a decidersi a saltare giù. Al suo risveglio si era sentito bene, il suo primo pensiero fu: chissà com'è il tempo oggi. Poi ricordò lo scontro con Squint e Conway. Rivide mentalmente Conway barcollare mentre il proiettile lo colpiva lo stomaco, poi cadere. D'un tratto non importò più che tempo facesse e non ebbe neanche voglia di alzarsi. Si gira su un fianco e cercò di riprendere sonno, ma non riusciva a togliersi dalla testa il ricordo della sera precedente. Si disse di non fare l'imbecille. Ti comporti come un bambino, Lot McGuire. Pensò: che ti succede per la miseria? In fin dei conti era stato un combattimento leale e l'uomo che da lui ucciso l'aveva imbrogliato. Pensò al denaro che aveva vinto e per un attimo si sentì disposto a restituirlo tutto quanto, purché Calloway fosse ancora vivo. Si sentì più disgustato e si disse con disprezzo: bel pistolero, che sa. Malgrado il disprezzo, però, non riuscì ad alzarsi dal letto, ma solo ad affondare la faccia nel cuscino. La cosa più vergognosa di tutte era che provò un momentaneo bisogno di piangere e che per un istante si sentì addirittura gli occhi pieni di lacrime. Squint Calloway era il quinto uomo che Lot McGuire uccideva e Lot aveva solo 20 anni. È un'età troppo acerba per portare questo tipo di peso, anche per un essere umano di natura selvaggia, il che Lot non era. Lot era orgoglioso e anche un po' sciocco. E forse a pensarci bene, questa è la combinazione più pericolosa di qualsiasi altra. Uno sciocco è solo uno sciocco, ma uno sciocco orgoglioso deve andare fiero della sua dabbedaggine e ciò richiede uno sforzo concentrato. Ogni volta che l'altro feriva o uccideva qualcuno in uno scontro a fuoco, dopo doveva attraversare un periodo di prolungata depressione. Per lui questo significava debolezza. Lo spaventoso errore di Lot era di essere così sicuro che fosse un suo dovere lottare contro la propria depressione, quanto un prete reputa suo dovere lottare contro il peccato. Allontanandosi così da se stesso, Lot si negava il fattore d'equilibrio, dato dalle sue reazioni naturali. Il semplice fatto che fosse naturale per un giovane di 20 anni sentirsi depresso dopo aver ucciso un altro uomo era sufficiente a farglielo considerare innaturale. La sfortunata combinazione di circostanze e di scelta che affligge il genere umano lo spingeva a voltare le spalle al vero Lot McGuire. Anzi, la sua decisione di non venire più offesa da un altro essere umano era così forte da fargli dimenticare che esistesse una cosa tanto reale come Lot McGuire. In effetti Lot si era inventato una maschera, convincendosi che fosse reale. Ebbene, c'è qualcosa di strano circa le maschere che gli esseri umani inventano per se stessi. La maggior parte delle maschere non sono pericolose e funzionano proprio come la persona reale farebbe. Non c'è molta differenza se un essere spregevole va in giro mascherato da brava persona. Tutti penseranno semplicemente che fa del suo meglio per tirare avanti. Ma lasciate che una persona fondamentalmente per bene cominci ad andare in giro mascherata da essere spregevole e si scatenerà l'inferno. E questo è ciò di cui tratta questa storia in un certo senso. Lot McGuire era ancora abbastanza giovane perché a volte la maschera gli scivolasse dalla faccia. Non accadeva spesso e col passare degli anni sarebbe probabilmente accaduto sempre più di rado.
Era scivolato un po' quella sera accanto al fiume, con Daniel Blind, e Dan aveva visto in lui qualcosa che gli piaceva. Ma Daniel Blind era una di quelle persone che non portano maschere, una delle poche che non sentono il bisogno di apparire diverse da quello che sono. E questa persona era una vista acuta. Nella maggioranza dei casi la maschera di Lato Maguire scivolava via dopo che lui aveva commesso un atto di violenza, quando si ritrovava solo con se stesso. Era allora che la naturale ripugnanza di un giovane ventenne verso lo spargimento di sangue teneva a debita distanza il pistolero implacabile. Ma il mondo non ci lascia soli a lungo, esige la nostra presenza, con o senza maschera. Quando Harry Bell bussò alla porta di Lot Maguire, il giovane era disteso nel letto, incapace di alzarsi perché era molto vicino a essere il vero di se stesso, un ragazzo solo, nauseato, spaventato e colpevole, i cui occhi erano ancora bagnati di lacrime. Ma quando il mondo bussò, lui non poté rispondere con la sua vera faccia. Dovette mettersi la maschera. Fu l'implacabile pistolero ad aprire la porta a Harry Bell. Harry Bell aveva la tendenza a elaborare fantasticherie nelle quali lui era l'eroe, e durante il tragitto aveva cominciato a considerare la sua missione come quella di un intrepido uomo di legge in procinto di imitare un inflessibile ultimatum. In procinto, scusate, di intimare un inflessibile ultimatum a un pericoloso fuorilegge. Una volta arrivato, agì di conseguenza. Ti chiami Maguire? Domandò bruscamente. Sì, Lot Maguire. È lei che diavolo è, capo? Lavora per lo sceriffo Blaine. Harry fece una pausa solenne affinché le sue parole si imprimessero nella mente del giovane. Dan Blaine, ne hai sentito parlare, vero? Ne ho sentito parlare. Beh, allora muoviti, ragazzo. Capo, con chi diavolo crede di parlare? Qualcosa nella voce di Lotta risvela improvvisamente Harry dal suo mondo di sogni, facendogli rammentare di colpo che Squint Calloway sarebbe stato sepolto quel giorno come risultato del suo scontro con quella ragazza. Ciò che volevo dire è, lo sceriffo ha detto che ti sarebbe grato se tu ti recassi nel suo ufficio, sul marciapiede di fronte appena ti è possibile. È tutto? Sì, allora dica allo sceriffo che passerò da lui. Lotto fece per chiudere la porta. Quando? Quando ne avrò voglia. E dica che andrò da lui quando ne avrò voglia.